Danza della morte. Il mascherone. Guardate il mascherone come arriva dall'Africa a New York. Se ne sono andati gli alberi del pepe, i piccoli bottoni di fosforo, se ne sono andati i cammelli dalla carne straziata e le valli di luce che il cigno sollevava con il becco. Era il momento delle cose secche, della spiga nell'occhio e del gatto laminato, dell'ossido di ferro dei grandi ponti, del definitivo silenzio del sughero. Era il grande raduno degli animali morti, trafitti dalle spade della luce. L'allegria eterna dell'ippopotamo dalle unghie di cenere e della gazzella con un sempre vivo nella gola. Nell'appassita solitudine senz'onda, danzava l'acciaccato mascherone. Mezzo lato del mondo era di sabbia, Mercurio e Sole in sonno l'altro mezzo. Il mascherone. Guardate il mascherone. Sabbia, Caimano e ansia su New York. Valloni di calce imprigionavano un cielo vuoto, dove suonavano le voci di quelli che muoiono sotto il guano. Un cielo mondo e puro, identico a se stesso, con la peluria e l'iris acuto delle sue montagne invisibili. Pose fine ai più tenui steli del canto e se ne andò al diluvio impacchettato della linfa attraverso il riposo degli ultimi profili, sollevando con la coda frammenti di specchio. Quando il cinese piangeva sul letto senza trovare il nudo della moglie e il direttore della banca osservava il manometro che misura il crudele silenzio della moneta, il mascherone arrivava a Wall Street. Non è strano per la danza questo colombario che fa venire gli occhi gialli. Dalla sfinge alla cassaforte c'è un filo teso che passa attraverso il cuore di tutti i bambini poveri. L'impeto primitivo balla con l'impeto meccanico e nella frenesia sono ignari della luce originale. Infatti, se la ruota si scorda la sua formula, può già cantare nuda con le mandri di cavalli, e se una fiamma brucia i progetti ghiacciati, il cielo dovrà fuggire davanti al tumulto delle finestre. Non è strano per la danza questo posto, ve lo dico io. Il mascherone ballerà fra colonne di sangue e di numeri, tra uragani d'oro e gemiti di operai disoccupati che ululeranno notte buia nel tuo tempo senza luci. O selvaggio Nord America, o impudico, o selvaggio, steso sulla frontiera della neve. Il mascherone, guardate il mascherone, che onda di fango e lucciole su New York. Io stavo sul terrazzo a lottare con la luna. Nuclei di finestre crivellavano una coscia della notte nei miei occhi. Bevevano le dolci vacche del cielo e le brezze dai lunghi remi battevano i vetri cinerei di Broadway. La goccia di sangue cercava la luce del tuorlo dell'astro per fingere un seme morto di mela. Il vento della pianura, spinto dai pastori, tremava con la paura di un mollusco senza guscio. Però non sono i morti quelli che ballano, ne sono certo. I morti sono assorti nel mangiarsi le proprie mani. Sono gli altri quelli che ballano con il mascherone e la sua chitarra. Sono gli altri. Gli ubriachi d'argento, gli uomini freddi. Quelli che dormono all'incrocio delle cosce e delle fiamme dure. Quelli che cercano il lombrico nel paesaggio delle scale. Quelli che bevono nella banca lacrime di bambina morta. E quelli che mangiano agli angoli delle strade. Minuscole piramidi dell'alba. Non balli il Papa, no, non balli il Papa, né il re, né il miliardario dai denti blu, né le ballerine secche delle cattedrali, né costruttori, né smeraldi, né matti, né sodomiti, solo questo mascherone di vecchia scarlattina, solo questo mascherone. Ormai i cobra fischieranno su per gli ultimi piani. Ormai le ortiche daranno i brividi a cortili e terrazzi. Ormai la borsa sarà una piramide di muschio.
Ormai verranno liane dopo i fucili. È molto presto. Molto presto. Molto presto. Ai Wall Street. Il mascherone. Guardate il mascherone. Come sputa veleno di bosco nell'angoscia imperfetta di New York.